Faccio la dinastica, fa bene di fisico le dinastiche. Faccio la dinastica, fa bene di fisico le dinastiche. Faccio la dinastica, fa bene di fisico le dinastiche. Faccio la dinastica, fa bene di fisico le dinastiche. Faccio la dinastica, fa bene di fisico le dinastiche. Faccio la dinastica. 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 Grazie. Ciao, mettere un like, fare tanti posti in su, vediamo il prossimo video. Ciao.